Dopo aver coinvolto gli alunni delle scuole elementari e medie del Veneto orientale con progetti di educazione stradale, ora Atvo ha deciso di ampliare le sue iniziative coinvolgendo le scuole dell'infanzia dello stesso territorio. Per questo motivo, nella sede dell'azienda di trasporti del Veneto orientale, questa mattina è stato presentato il progetto Pilotino e le regole della strada, un libricino di 12 pagine dove vengono spiegate con un linguaggio adatto ai più piccoli le regole più importanti da rispettare quando si va per strada, anche a piedi o in bicicletta. Lo abbiamo fatto perché credo che sia fondamentale cominciare sin dalla scuola materna ad educare a un comportamento consono delle regole i bambini. Non è semplice educare un bambino delle scuole materne, però chiaramente le persone che ci hanno proposto questo e il loro lavoro lo sanno fare, ma io credo che sia fondamentale iniziare da lì. In questa prima fase saranno 2000 bambini dell'ultimo anno della scuola dell'infanzia che potranno utilizzare il progetto Pilotino. Il nostro obiettivo è di raggiungere tutti i comuni del Veneto orientale e quindi arriveremo a circa 5000 bambini. Abbiamo distribuito la prima fase con i comuni in cui sviluppiamo il servizio di trasporto scuola-bus. Progrediremo poi nella distribuzione con tutti gli altri comuni e tutte le altre attività che nel territorio ci sono. A presentare il progetto dinanzi a sindaci e le polizie locali dei comuni del Veneto orientale erano presenti le autrici del volumetto, le insegnanti Chiara Sgnaolina e Veronica Babbo e l'assistente di polizia locale di San Donà di Piave Silvia Greggio. Noi puntiamo sul fatto che il bambino, se da piccolo apprende le regole delle strade, sicuramente da grande sarà un eccellente conducente di autovetture, insomma dei veicoli in generale. Inoltre i bambini sono degli ottimi filoconduttori con gli adulti, di conseguenza ci consentono di far rispettare le regole anche alle persone più adulte, ai genitori, ai nonni, ai parenti, ai cugini, agli zii, agli amici. E poi insegniamo ai bambini a non avere paura di chi indossa la divisa, ovvero devono vedere le forze dell'ordine, devono vedere la polizia locale come degli amici, come dei punti di riferimento delle persone a cui rivolgersi. Il 2020 sarà dunque per Atvo l'anno della sicurezza stradale e l'impegno dell'azienda non si ferma a questa iniziativa. È già in programma infatti anche una campagna di sensibilizzazione con immagini shock di incidenti stradali che verranno apposte agli autobus. Allora, lì lo facciamo per una serie di motivi, ma non dimentichiamoci che i nostri mezzi sono sulle strade e quindi anche i nostri mezzi sono soggetti alle distrazioni nostre, ma alle distrazioni degli altri. Gli ultimi incidenti che noi abbiamo subito li abbiamo subiti a causa di distrazioni di altri, quindi credo che anche questo rientri nella nostra mission. Diciamo che i fatti poi di questa estate e anche i più recenti hanno lasciato un segno, una ferita profonda e questo costituisce un importante presidio da affiancare agli altri per poter raggiungere il risultato, cioè consentire alle persone di muoversi liberamente e di tornare a casa sane e salve.